Ora vi racconterò una storia di vigliaccheria e di eroismo. Era l'estate del 1848 e il nostro paese combatteva la prima delle tre guerre che l'avrebbero portato all'indipendenza. A Custoza gli austriaci erano più numerosi e meglio armati dei nostri soldati. Vicini, resisti. Porto una casa che la mia che mi aspetta. Sì. E pensare che eravamo in 4.000. Purtroppo adesso siamo circondati, signor capitano. Non resisteremo a lungo. Servirebbe qualcuno che andasse ad avvisare il generale Bess là oltre il Minch. Ma come si fa? Chi ci va? Serve un volontario. Ragazzi, serve un volontario. Ragazzi, serve un volontario. Eccomi, signor capitano. Non tu, sei troppo giovane. Mi lasci andare, qui non servo più a niente. Io sono il più piccolo dei soldati, così gli austriaci non mi vedranno. Va bene, ma devi stare attento. Raggiungi i nostri oltre il fiume e portali subito qui. Togliti la cintura, lo zaino, devi essere veloce, leggero, capisci? Buona fortuna, ragazzo. Sergente! Aiuti il ragazzo! Vieni con me. Vai! Mi raccomando, la nostra salvezza è nelle tue gambe. E che Dio ti aiuti! Coraggio e buona fortuna, ragazzo. Vai! Corri! Corri! Non ti fermare! Vai! Corri! Campurino, corri! Non ti fermare! È caduto. Baby.
si nasconde. Piccolo codardo, ho sbagliato a mandare lui. È la fine. Immaginate per un attimo di essere quel tamburino. Che cosa avreste fatto? Allora? Io non mi sarei offerto, avrei avuto paura. Ci credo, sei un fifone. Franti, smettila. Non devi vergognarti di quello che hai detto, eh? La paura è un istinto naturale. Per cui, in guerra, chi non ha paura o è un pazzo o un incosciente. Qualchedun altro? Io. Lo so. Tu ci saresti andato. Ma forse, vista la tua mole, saresti stato un bersaglio un po' troppo facile per gli austriaci, no? Vediamo un po' qualche altro. Su. Io ci sarei andato, come ha fatto mio papà che ha combattuto con il re Umberto. Bravo. E tu, Franti, tu che non sei un fifone, che cosa avresti fatto? Sarei corso a zigzag, perché in guerra bisogna essere furbi come le volpi. Bravo. E tu sei una volpe, vero? Sia quel che sia. Ragazzi, sono fiero di voi. Avete combattuto da eroi. Viva l'Italia! Viva l'Italia! Viva l'Italia! Venga, mi segua. Tutto bene, soldato? Bene, grazie. Bravo, tamburino. Grazie, signor capitano. Ho fatto solo il mio dovere. Dove ti hanno colpito? Se que
ha fatto, si è compromesso la gamba. Quando è arrivato qui non c'era altro da fare. L'avessi visto, non un grido, non una lacrima. Sergente. Sì, potrei continuare a suonare. Non ti dimenticheremo mai. Io sono solo un capitano, ma tu, caro amico mio, tu sei un eroe.